scena sul ghiaccio. Il Monte Foscagno e il Corno. Stiamo salendo Monte Rocca per il versante ovest. Dal Monte La Neve, Monte Sponda, Mottolino, al primo plateau sui 2300 metri. Eccolo in fondo il Monte Rocca. Eccomi qua allo scollinamento con l'incrocio, quella che viene dal versante nord da Tre Palle. Pizpalù e Vernina. Se lo vedi dai laghi di Cancano d'estate, ma sai che rocce striate che ha? A nord, dietro le Verone, già tutto coperto e il Bernina ancora fuori. No, stiamo raggiungendo la cima del Monte Rocca. Cima del Monte Rocca, guarda lì che è una classe. Monte Rocca, Tre Palle di Vigno, Foscagno, veloce panoramica, visto che i nubi da nord stanno correndo verso di noi. Qui la Punta del Ferro, Monte Petni, Murtariol, Laghi di Cancano, Ondada, Sciumbraida, qui le cime di Plator, Monte Trela, bacino oltre il Cevedale, col ghiacciaio di Prosterbio, oltre Gran Zebrù, Cevedale, San Colombano, Rinalpi, Cima dei Piazzi, Dosdè, poi abbiamo Monte Foscagno, Forcellina, il Corno. Ok, sì, la cambio subito, dai. Parte un 35 ghiacciato. Più ripido, perfetto. Serve ancora un'oretta, ma poi con le nubi cosa si fa? Spettacolare, seconda discesa, la neve migliore.